è praticamente un derby Guadalupe ciaccarella, anzi accidenti scusate, questo match di Scorpion l'ha fatta Cimine Rosso e allora sono due squadre che fino ad ora, vediamo intanto Portolano, non mi ammazzare metto nel nella gomma, e allora fino ad ora, l'accidente hanno vinto con tre PDA, 8 a 5 mentre il Guadalupe ha perso con i Dream Team 9 a 4 sono due squadre del girone B di questo Scorpion e poi la palla fuori intanto c'era no? c'era fallo di PADU? Rossi, non vi siete fatti la foto giusto voi? Monaco PADUANO e Stanislao contro gli accidenti di Grieco Camilli e Portolano qui c'è un fallo si gioca già con Camilli un po' di tacco si va da Monaco Camilli ringhia Camilli non riesce a segnare qui la palla fuori Corapadu no è buona non era entrata non era entrata nell'aria Stani si porta il pallone da una parte all'altra nel campo Sto succedendo Monaco prova in porta Murato Grieco di prima PADU Stani prova ad andare la palla sul fondo poi ci riprova vanno in due a chiuderlo Camilli morbida Gigi Grieco e Camilli non segna ancora Bobby Camilli Grieco rete dell'accidenti con Gigi Grieco tutto buono Camilli non riesce a calciare gli prova a passare e riesce Grieco e poi Camilli c'è fallo lì la scivolata di PADU la scivolata ma non la pianta dove vicino Grieco rete Paduano di forza riesce a segnare provare a aprire questa partita Portolano Grieco stagolato da Stani c'è fallo di Grieco Monaco non esce buone buona si gioca con Stani ha un'altra chance Camilli col corpo contro Monaco PADU spinge Portolano 2-3-1 2-3-1 2-1 Ciaccarella ora anzi accidenti su Ciaccarella ci prova ora Monaco scusate su Guadalupe ho sbagliato non so se fino ad ora li ho chiamati Ciaccarella ma il Guadalupe allora Stani all'indietro a PADU Grieco recupera e segna GG Grieco Stani la palla entra la palla entra Occhio a quel pallone che non entra il Portolano ha provato la sorpresa toccato la rete e la porta Portolano finta serve però Monaco non è un suo compagno ci prova Portolano rimane lì il pallone essere di carambole Falvo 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 grande Daneri com'è divertito dalla cosa guarda Stani Monaco ancora Monaco non passa fa il giro ben organizzato l'accidente con quel Bobby Camilli play basso a schermo guardate lì credibile che tunnel calma la devi andare a prendere tu che stanno giocando fai con piano piano esce ora occhio a Bobby Camilli la palla sul palo bellissimo quando rimbalza sul palo vero ciccio non esce Stani Camilli sale in cielo poi la palla si ferma il gioco si ferma il gioco si ferma il gioco si ferma si ferma il gioco Qui Monaco Ci ha provato lui Battibile Meola Palumbo Come battibile? Si può battere Meola Si può battere Meola D'ha detto Palumbo No, no, non si fa Intanto C'è un fallo C'è un calcio di rigore C'è un calcio di rigore Sul risultato di Padu Destro Rete, quanto andiamo? 3 a 3 Pareggio Guadalupe Si infiamma la partita Greco Vastani C'è Un fallo Padu Monaco Si gioca ancora con Bobby Camilli Che la dà Gaetano Portolano Cerca il corridoio per Camilli Stani Sinistro Murato Ancora Monaco Vada Padu Ancora Padu C'è la rete Fallo di Padu Fallo di Padu E calcio di rigore Praticamente Di là è finita Quindi siamo nel recupero Siamo fermati Sì, siamo fermati Quindi quasi Siamo già nel recupero Camilli Destro Palo Tutti quanti Ok, va bene Ok, va bene Se debatti Ancora Camilli E stavolta la segna 4 a 3 Stani Padu C'è un altro fallo C'è il rigore 4 a 3 Palorete Di Padu Pari 4 O pari 4 O pari 4 Quanto manca Soprattutto Tutti a vedere Guadalupe Ciaccarella Accidenti Altri 2 minuti Stani fuori Carlo Non è entrato Sì che puoi giocare Grieco Avanza Padu Sì, sì Può giocare da solo Buona Grieco Portolano Monaco Che recupera Tira subito Prova Grieco B Palone non passa Camilli Rigore Calcio di rigore Calcio di rigore Ma quando fischia uno Tutti dietro Camilli rete 5 a 4 1 alla fine Padu Prova subito Grieco Ci fallo Marco controlla le porte Poi che fischia Perché devo fare un attimo No quella Quella Perché faccio un attimo Le classiche Non ce l'abbiamo Monaco Balo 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 Nemmeno la sera Balo Balo Balo